Carino, è capo un mondo show, è il destino che si fa. Carino, è capo un mondo show, è capo un mondo show, è capo un mondo show. Marino, è capo un mondo show. La giornata è un mondo show. Quante bicicletta è il mirocchio. Quante bicicletta è il mirocchio, in voi scoccolta. Quante bicicletta è il mirocchio. Attenzione. Attenzione. Forse attenzione. Ciao. Forza ragazzi, attenzione, attenzione. Attenzione ragazzi. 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 Non mi troppo davanti, faccio tirare, faccio tirare. Non mi troppo davanti, faccio tirare, faccio tirare. Forza, forza! Forza, forza ragazzi, forza! Forza, forza! Forza, forza! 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 Forza!